Ciao a tutti e benvenuti in Appuntamento in Giardino. Nello scorso video abbiamo parlato di come sistemare i bulbi dei tulipani all'interno di una tinozza di alluminio. In questo video invece volevo creare un qualcosa che proteggesse la parte esterna di questa tinozza. Ve la faccio vedere. Questa è la tinozza in cui ho sistemato 10 bulbi di tulipano rosa. Volevo creare un qualcosa di intrecciato per proteggere la parte laterale della tinozza e anche per dargli un aspetto un po' meno metallico a questo vaso. Vediamo insieme come farlo in questo video di Appuntamento in Giardino, in cui ho prelevato delle foglie di Iris pseudacorus, questo iris che cresce fino a 1,5 metri di altezza, una pianta veramente invasiva, ne ho già parlato anche in altri video. Guardate che foglie lunghissime, i suoi fiori sono giallo, piccoli, abbastanza appariscenti. Io volevo intrecciarle per creare appunto questa decorazione anche protettiva nella tinozza che contiene i tulipani. Vediamo insieme come fare per intrecciare le foglie di questo iris. È un'idea che ho preso su internet facendo una ricerca, mi è piaciuta molto, sembra anche abbastanza facile di esecuzione. Proviamo a farla insieme e vediamo se riusciamo a dare un aspetto un po' più piacevole a questa tinozza di alluminio. Quello che devo fare è cominciare a scegliere le mie foglie, magari sceglierò quelle che sono un po' più belle, ma prima ancora di scegliere le foglie, magari senza utilizzare i guanti, tanto queste sono foglie che non tagliano, rispetto invece a quelle dell'erba delle pampas, che sono molto taglienti, quindi bisogna utilizzare dei guanti. Ma quello che dovrò fare prima di tutto è vedere un attimino le misure della mia tinozza, ovvero farò scorrere un filo metallico al di sopra per vedere un po' il diametro. Ok, quindi questo è il diametro della mia tinozza. Diametro e anche altezza. Vi tengo un pochettino più basso. Ok, questa è l'altezza della mia tinozza. Questi sono elementi di misura, unità di misura che mi serviranno poi per capire dove fermarmi durante la realizzazione del mio, diciamo, pareo per il vaso di alluminio, tinozza di alluminio. Allora vado a sistemare le mie foglie. Quello che dovrò fare è sicuramente tagliare le foglie appena sento che diventano un pochettino più fragili, quindi più o meno a questa altezza, e vi spiego anche perché. Perché questa parte qui dopo bisognerà piegarla durante la realizzazione. Questa pianta è molto, questa parte delle foglie è molto spessa, quindi si può proprio creare un problema. Questa invece è un pochettino più maneggevole, vedete, si gira con molta più facilità. Quindi vado a crearmi un po' di materiale composto da queste foglie, tagliando questa parte che non mi serve, che andrà poi portata nel compost, e ci vediamo poi al lavoro finito per quello che riguarda la scelta delle foglie. Bene, le foglie sono state lasciate intere per quello che riguarda l'altezza della mia tinozza, che più o meno sarà questa, e in più ho tagliato a metà alcune foglie proprio per dare di nuovo l'altezza su queste, dove le altre foglie passeranno in mezzo come intreccio, in modo da creare una sorta di tappeto con questa altezza e questa lunghezza, che è il diametro della mia tinozza. Adesso, con un lavoro molto certosino, vado a intrecciarmi tutte le mie foglie, queste foglie che rappresentano proprio quelle che saranno poi orizzontali,
che ricoprono la tinozza e andrò a intrecciarle, uno sì e uno no, per ogni frammento di foglia tagliato proprio di questa misura. Procediamo con il lavoro, che sarà molto ma molto lungo, però anche, perché no, stimolante. Allora, abbiamo visto questo intreccio in maniera molto veloce, non sono stato a spiegarvelo perché ero molto concentrato e quindi non volevo poi trovarmi con due sotto e uno sopra e fare questi errori, quindi ho cercato di essere più concentrato possibile. Comunque è veramente un incrocio semplice, si passa sotto poi sopra, sotto poi sopra, sotto poi sopra e poi all'inverso tutte le volte che si aggiunge una foglia. Adesso quello che dobbiamo fare noi, vedete che adesso è già preso un po' di robustezza, questa sorta di tappeto di foglie di iris. Adesso, senza guastare il tutto, io lo capovolgo perché devo cominciare a girarmi un po' le foglie, però posso farlo già da qui. Girarmi le foglie in che senso? Nel senso che io questa foglia andrò a incastrarla qui sotto, in modo da tenere il tutto molto fermo. Se per caso, come in questo caso, la foglia fatica ad entrare, dovrò aiutarmi con un qualcosa, magari con un ritaglio di parte di foglia un po' più spesso, per alzarmi proprio alla parte dove deve far passare sotto la mia foglia. Adesso in questo caso si è un po' danneggiata, e faccio lo stesso poi andando avanti in modo da chiudere poi il lavoro. Se sono uscito troppo dall'altra parte torno un pochettino indietro, controllo in modo da avere un'entrata poi qui sotto, in modo da fare una chiusura. E vado avanti girando tutte le foglie.
Eccomi qua ad intreccio finito. Come potete vedere ho creato questo cerchio che fa da parete al mio vaso, alla mia tinozza di alluminio. Qualcosa si è staccato, ci sono delle imperfezioni, ho legato il tutto poi con un filo in modo da poter mettere poi la mia tinozza di alluminio all'interno di questo contenitore, diciamo, di foglie di iris. Questo è il risultato, ho preso le misure, l'abbiamo visto all'inizio di questo video. Non sono stato molto a spiegare il procedimento per la realizzazione di questa parete di foglie, perché su internet troverete tantissime ispirazioni, su YouTube ci sono tantissimi video che parlano di intreccio di foglie. Proprio da lì mi sono ispirato ieri sera guardando questo video, ho detto domani potrei farlo anch'io, e così mi sono messo qui oggi in giardino creando un qualcosa che sicuramente è pieno di imperfezioni. Ma è la prima volta che mi cimento in questa pratica, in questa tecnica creativa, e devo dire che la cosa che mi è piaciuta di più è stato poter ritagliarmi un'ora di tempo qui in giardino nella totale tranquillità, ascoltando i rumori del bosco, i richiami degli uccellini, veramente in questo totale relax. Questa è stata la cosa più bella e importante, e in più c'è un risultato che non è proprio la fine del mondo non è proprio da premio Oscar, ma è sicuramente il risultato di un momento di riflessioni, di tranquillità e di pausa. E quindi consiglio a tutti voi, se avete del materiale in giardino, foglie che sono di una certa lunghezza, colorazioni, le foglie di palma sono molto adatte, ma per fare questo lavoro si possono usare le foglie di gladiolo che abbiamo ancora in giardino, quelle più sane. Insomma, se ci facciamo prendere dalla creatività e la abbiniamo ad un momento di relax, tutto può essere veramente molto creativo e anche molto rilassante. E quindi io con questo intreccio, che non sono stato tanto a spiegarvi, comunque un intreccio di sotto sopra fino a fare questa striscia che poi si chiude e si lega per poter fare questa parete, vedete che non è un lavoro veramente così complicato e difficile. Io vi saluto, mi raccomando, cercate ispirazione per dare sfogo alla vostra creatività e ci vediamo ad un prossimo appuntamento in giardino. Adesso il vaso con i tulipani è protetto poi anche ai lati, perché poi seccheranno queste foglie, quindi prenderanno una tonalità di colore ancora diversa, quindi potrebbe essere poi ancora più bello. Proteggerà questo vaso, qua sopra sistemerò un po' di pacciamatura raccogliendo qualche foglia qui dai glicine da sistemare qua sopra, e questo vaso così avrà la protezione necessaria invernale per far sì che i tulipani all'interno di questa tinozza, questo vaso, possano poi sbocciare in primavera con i loro bellissimi colori. Io con questo lavoro di creatività qui in giardino, in questo pomeriggio molto autunnale, vi saluto e vi rimando ad un prossimo appuntamento in giardino. Ciao a tutti e grazie. Ciao ciao.